Il suggestivo scenario del Parco dei Mulini, una piccola vallata che si apre quasi come un anfiteatro naturale tra due versanti montuosi coperti di boschi, il 17 e il 18 agosto assume una connotazione che va al di là dell'aspetto naturalistico, poiché ospita l'evento i Mulini in festa. Due intere giornate ricche di attività che si concludono sulla notte fonda con concerti di musica etnica. La festa si arricchisce di escursioni naturalistiche sui monti di San Pietro Altanagro sotto la guida esperta del gruppo escursionistico trekking Vallo di Diano, di spettacoli, di giocolieri, di un percorso culinario, di un mercatino artigianale, di scambio di libri e di una simulazione di un villaggio primitivo. Da anni il Parco del Setone è diventato il luogo in cui ci si sfrena trascinati da gruppi musicali di Tammurriata e di Taranta in cui ritmi caldi e coinvolgenti travolgono gli spettatori facendoli diventare attori in prima persona.